Non piangere, non piangere Dormi, bimba, il cielo è blu Mamma di culla, non piangere più Perché fai questo? Mi sarebbe piaciuto tanto avere una bambina Tu morirai Che guai hai combinato Ci ritroveremo tutti addosso Se rimaniamo uniti possiamo affrontare qualunque cosa È una questione di famiglia Attento! State bene ragazzi Dove ci sta portando? Dove ci porta signore? Alice! Ma che significa? Che cos'è? Forza ragazzi! Corri! Aiuto! Scappa! Nessuno saprà che cosa abbiamo detto stanotte Ma tutti ricorderanno quello che abbiamo fatto No! No!